Dylan Thomas E morte non avrà dominio E morte non avrà dominio E i morti nudi si confonderanno Con l'uomo nel vento e la luna occidentale Quando le loro ossa saranno scarnite Le ossa politi e scomparse Avranno stelle ai gomiti e ai piedi Per quanto ormai impazziti avranno mente sana Per quanto anneghini in mare sorgeranno ancora Per quanto gli amanti si perdano l'amore resterà E morte non avrà dominio E morte non avrà dominio Sotto i gorghi del mare anche giacendo a lungo Non moriranno nel vento Torcendosi ai tormenti al cedere dei tendini Legati ad una ruota non si spezzeranno La fede nelle loro mani sarà troncata in due E i mali unicorni li trapasseranno Strappati da ogni lato non si schianteranno E morte non avrà dominio E morte non avrà dominio Mai più i gabbiani gli grideranno agli orecchi Né le onde furiose si infrangeranno alle rive Dove un fiore sbocciò più nessun fiore Potrà rialzare il capo a raffiche di pioggia Per quanto ormai impazzite Stecchite come chiodi Le teste dei messeri mattelleranno tra le margherite Irrompendo nel sole Finché il sole non precipiterà E morte non avrà dominio E la verità del giro Grazie a tutti.